Fianco a fianco, i loro volti svaniti, il conte e la contessa giacciono nella pietra, le loro nobili vesti appena accennate, l'armatura snodata, la piega irrigidita e quel tenue indizio di assurdità, i cagnolini sotto i loro piedi. La semplicità di questo pre-barocco quasi sfugge alla vista fino a che la vista incontra la mano dell'uomo che stringe il guanto sinistro vuoto e con un brivido tenero e acuto trova l'altra mano di lui reclinata che tiene la mano di lei. Non avrebbero mai pensato di mentire così a lungo. Questa immagine di fedeltà non era che un dettaglio per gli amici, la dolce grazia prezzolata di uno scultore spesa allo scopo di far durare più a lungo i nomi latini incisi attorno alla base. Non avrebbero mai indovinato quanto presto, nel loro statico viaggio da supini, l'aria si sarebbe trasformata in tacita corrosione e avrebbe cacciato via gli antichi fittavoli. Quanto presto gli occhi dei posteri cominciano a guardare, non a leggere, con fermezza, essi hanno perseverato, uniti per il lungo e il largo del tempo. La neve è caduta, senza data, il sole ogni estate ha affollato la vetrata, lucenti nidiate di uccelli hanno saltellato sullo stesso terreno pullulante di ossa e su per i sentieri gente sempre nuova veniva, cancellando la loro identità. Ora, impotente nel vuoto di un'età che non ha più armature, scia di fumo sospeso in lente volute sopra il loro brandello di storia, un gesto è tutto ciò che rimane. Il tempo li ha trasfigurati in menzogna. La rocciosa fedeltà che certo non conobbero è diventata il loro ultimo blasone e adesso prova che il nostro quasi istinto è quasi vero. Ciò che sopravviverà di noi è l'amore.